E allora, Ercole seduto, bravo seduto, Ercole a terra, a terra, bravo a terra, Ercole seduto, no seduto, Ercole salta, bravo salta, Ercole seduto, seduto, Ercole abbaia, bravo abbaia Ercole seduto, metti seduto, bravo, gira, bravo Ercole, e adesso Ercole dammi la zampa, fermo seduto, dammi la zampa destra, bravo dammi la zampa destra, Ercole dammi la zampa sinistra, bravo Ercole dammi il 5, il 5, Ercole dammi il 5, Ercole, Ercole dammi il 5, il 5, vabbè il 5 non me lo vuole dare, Ercole dammi il 5, bravo dammi il 5, e adesso al volo, 1, 2, 3, niente